accogliamo il Re di Gloria. Avanti, il prossimo a parlare sarà Ahmed Mohammed Sheikh Ali. Lui è il coordinatore e il fondatore di Italsom, membro di Religioni per la Pace, rappresentante interreligioso dell'Islam in Veneto, è laureato in medicina e chirurgia ed è anche un ambasciatore di pace dell'UPF. Ed ecco a voi Ahmed Mohammed Sheikh Ali. Ok, assalamu alaikum, sia la pace sia con voi. Bismillahirrahmanirrahim, in nome del Dio clemente e misericordioso. Qala Rabbi shrah li sadri, diceva Mosè che era balbuziente quando parlava col faraone. Rabbi shrah li sadri, Signore, aprimi il mio cuore, wa yassir li amri, agevolami nel mio intento, wahlul uqdatan min lisani, togli gli impedimenti della mia lingua, yafqahu qawli, in modo che possano comprendere la mia idea. Ecco, la presentazione l'hai fatta in modo adeguato, vi ringrazio, è una grossa opportunità di essere incluso in questo momento così importante. Pur il bello della diretta, penso che ne verrà fuori un documento che sia abbastanza utile per il proseguio del dialogo fra i popoli. Allora, io vorrei aprire con una citazione di uno dei califfi, Omar ibn Khattab, che era prima ateo, poi si convertì all'Islam, diceva Man asha ma'a qawmin arba'ina yawmin sara minhum. Quando un uomo vive con un popolo per 40 giorni diventa uno di loro. Io sono uno di voi, sono oltre 40 anni che vivo in questo paese. Mia moglie è cristiana, le mie figlie sono battezzate e penso che il nemico del dialogo tra i popoli sono i radicalisti e soprattutto l'ignoranza. Molti di voi mi stanno guardando adesso, però io vorrei notare che un conto è guardare, un altro conto è vedere, un altro conto è notare, ma un altro conto è anche osservare. Comunque vada, l'osservazione, il fatto di osservare e di capire il messaggio che uno cerca di dire è molto più importante che guardare, che vedere. È molto difficile per un cristiano capire la Bibbia se non conosce l'Antico Testamento. Idem dicasi per il musulmano, se non capisce la Torah, la Bibbia e il Vangelo, non ha capito niente dell'Islam. Nessun musulmano è un vero musulmano se non crede in Gesù. Abbiamo parlato della famiglia sacra. Mi è consentito un attimo non di beccare di presunzione, di conoscenza, però la famiglia sacra, Gioacchino, e la sterilità nella storia della Bibbia è molto importante. Io parto da Zaccaria, alcune citazioni che sono nel Corano. Zaccaria gli fu annunciato dall'arcangelo Gabriele perché a 100 anni ebbe Giovanni il Battista, che è parente e cugino del Messia, di Gesù. In Allah yubashirakum bi kalimatan minhu. Dio ti annuncerà la nascita di un figlio che annuncerà l'arrivo di un altro figlio che per noi è il Salvatore. Caifa e i rabbini l'avevano rinnegato, per noi Gesù è il Messia. Giovanni Battista, Zaccaria, la famiglia sacra è fatta Maria, Gioacchino, famiglia Imran. Quindi quando parliamo di famiglia non parliamo solo di Maria e Gesù, parliamo della famiglia sacra. E Giovanni Battista, che è un personaggio molto importante, c'è un hadith del profeta Maometto che diceva ogni essere umano fa errori, illa Yahya. Giovanni Battista no, diversamente da Yunus ibn Metta, da Giona. Vi ricordate, voi sapete la storia delle Bibbie, sono le storie più importanti, quando Dio gli dice di andare a Giobba, va a Ninive. Ad ogni modo, questa è la parola sacra della famiglia, è molto importante anche nel Corano. Il titolo che avete scelto, il tema è molto importante, si parla Natale e amore. Io ho imparato, amo la cristologia, amare vuol dire dare, non è avere. E la cristologia si basa soprattutto, come ho imparato e ho capito, e mi ha entusiasmato, si basa sulla donato stesso. Gesù che viene, che si prende il sacrificio del mondo, il male, e questo è molto importante. Amare vuol dire dare senza pretesa di qualcosa in cambio.
Allora, io dicevo, perché conosco il Vangelo io? Perché conosco l'Antico Testamento? Perché sono riportate alcune citazioni, la gente non approfondisce, non cerca di capire le cose. E allora ho trovato durante il mio percorso con padre Gaetano, con qualche amico, padre Garbagnati che è morto, a pace all'anima sua, alcuni l'abbiamo perso per strada, però noi il nostro cammino sta andando avanti anche se stiamo diventando un po' vecchi. Dicevo, quando mi sono trovato una volta una citazione del Vangelo, la prima volta che mi interessavo di dialogo interreligioso, mi sono meravigliato, ho detto ma questo è il Corano, invece non era il Corano, era il Vangelo. Diceva كيف يكون لي غلام إذا لم يمسسني بشر. Come posso avere un figlio se non mi ha sfierato un uomo? Questo è scritto nel Corano. E la stessa cosa lo incontrai nel Vangelo, come posso avere un figlio se non conosco uomo. E allora Dio gli risponde tramite l'arcangelo Gabriele: in Allah astafaki, Dio ti ha ti ha scelto, wataharaki, e ti ha purificato, min an-nisa al-alamin, tra tutte le donne del mondo. Quindi per noi la Maria la veneriamo, la Maria Immacolata Concezione, per noi è molto importante. Un altro hadith che riguarda, per dirvi che questi integralisti che ci mettono l'uno contro l'altro, hadith vuol dire sono i detti del profeta, che sono un compendio che completano il Corano, diceva kullu mauludin, ogni nascituro yamussahu shaytanu bi asbahi. Satana, quando nasce Maometto, Abramo, Mosè, yamussahu shaytanu bi asbahi, il Satana lo tocca con le sue dita. Il Mariama, tranne Maria, la più pura del mondo, wa ibnaha Isa, e suo figlio Gesù, per dirvi quanto amiamo noi Gesù. Cari amici, adesso il bello della diretta abbiamo visto, verrà fuori il lavoro che verrà fuori, però alcune profezie si stanno realizzando. Isaia che diceva, no, Damasco non sarà più una città, sarà un cumulo di rovine, è Isaia 17. Ecco, e poi un'altra cosa che ho visto anche nella nostra religione, tra il Corano e il Hadith, adesso esattamente non mi ricordo, la venuta del Salvatore che salverà il mondo, Gesù che ritornerà e salverà il mondo, diceva la Vergine partorirà un figlio e il suo nome sarà Emanuele, cioè Dio con noi. Quindi non cerchiamo di essere uniti tutti quanti per la conoscenza, per il dialogo, per l'amore, perché amore vuol dire dare, amore vuol dire sopportare, amore vuol dire donarsi se stessi. E io sono penalizzato quanto voi come credente, anche se di altre religioni, in questo Natale, che è Natale, una tradizione che è molto importante, anche questo concetto di capire, di differenziare tra la religione e la cultura e la tradizione. La religione è una cosa, le culture e le tradizioni sono altre cose, ma alcune tradizioni sono molto importanti per il proseguo, per la civiltà. La globalizzazione sta portando alla degenerazione di alcune deviazione di alcuni concetti e precetti che ci hanno insegnato le scritture. Ecco, mi avvio alla conclusione. Per me è stato importante dare il mio piccolo contributo, spero di essere stato abbastanza utile. Mi auguro con tutto il cuore un sereno Natale a tutti, soprattutto ai sofferenti, alle vedove, agli orfani. E con questo ho concluso e spero di essere stato abbastanza chiaro nei miei concetti. Pace e bene, salam alaikum, la pace sia con voi. Che parlerà, abbiamo Renata De Matteis, rappresentante del ramo interreligioso della fede Bahá'í di Padova e del Veneto. Quindi invitiamo con un caloroso applauso virtuale Renata De Matteis. Buonasera, grazie, buonasera. Un saluto affettuoso a tutti quanti. Io sono molto felice di trovarmi qui con voi, alcuni vi conosco e diciamo che ci vogliamo bene da tanti anni perché abbiamo fatto tante cose assieme. È stato veramente un privilegio condividere giornate di preghiera veramente molto intense, molto belle, con un senso di fraternità completo. Ci siamo veramente sentiti fratelli tra di noi. È stato un sentimento sempre molto bello che ci ha accomunato. Per quanto riguarda la fede Bahá'í,
io sono ovviamente un umile rappresentante, non ci sono predicatori tra di noi, ma io quindi leggerò alcuni passi. Per la fede Bahá'í i rappresentanti delle altre religioni sono nostri fratelli, ma non per dire, sono veramente il nostro passato. Gesù viene, noi crediamo in lui così come viene rappresentato per la religione cristiana. È un privilegio che lui sia venuto prima di noi, ha segnato il cammino, l'ha illuminato. O genti del mondo, il sole della verità è sorto a illuminare tutta la terra e a spiritualizzare il consorzio umano. Lodevoli sono i risultati e i frutti copiosi, i santi segni scaturiti da questa grazia. E misericordia schietta